Top Re. Vende casa per te. Questo appartamento è sito a Chieti, al primo piano di un condominio degli anni 60 servito da ascensore. In zona semicentrale servita da negozi, farmacia, ufficio postale e in prossimità di fermate di autobus urbani. Top Rent, per vendere o trovare casa. Questo luminoso immobile dispone di ben 3 camere da letto, tinello con balcone, studio, salone con terrazzo panoramico, cucina e bagno. Ristrutturando sarà possibile prevedere un bagno di servizio e un ripostiglio. Completano la proprietà una cantina e una piccola parte di un grande locale condominiale. Possibilità di parcheggio nel cortile condominiale, riservato al posteggio dei condomini. Per vendere o comprare casa, affidati ai migliori professionisti del settore. Vende casa per te.